Costoso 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 Nebbioso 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 Avere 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 Macchina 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 Dritto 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 Gamba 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 Tenere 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 Nulla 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 Riso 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 Costoso Costoso Nebbioso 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 Dritto. Gamba. Gamba. Tenere. Tenere. Nulla. Nulla. Ufficio. Ufficio. Arriso. Arriso. Fuoco. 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 Regina. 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 Rapporto. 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 scienza ridere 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 solitario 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 benvenuto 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 saltare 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 mostrare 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 fuoco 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 regina regina rapporto rapporto mentre mentre scienza scienza ridere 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 solitario solitario benvenuto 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 saltare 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 mostrare mostrare sentire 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 riciclare riciclare posto pianista vendere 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 onesto onesto forte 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 sussurro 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 tavola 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 sentire sentire riciclare riciclare posto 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 pianista pianista vendere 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 onesto onesto dai dai un'occhiata dai dai un'occhiata forte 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 sussurro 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 ricorda dramma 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 mattina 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 Dimenticare. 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 Miele. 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 Collegare. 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 Avvocato. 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 Dio. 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 Prestare. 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 Attore. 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 Ricorda Ricorda Dramma Dramma Mattina Mattina Dimenticare Miele Miele Collegare Collegare Avvocato Dio Dio Prestare Prestare Attore Attore Perché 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 Viaggio Viaggio Classe Cielo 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 Billetto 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 Fembre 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 Cercare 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 Giù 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 Che cola Che cola Che cola Che cola Danno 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 Perché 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 Viaggio Viaggio Classe Classe Cielo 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 Biglietto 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 Febbre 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 Danno Capitale Angolo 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 Grazie Grazie Medicina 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Fumo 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 Impressionare Favola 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 Bottegaio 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 Fumo Capitale Che Angolo. Angolo. Grazie. Grazie. Medicina. Medicina. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Fumo. Fumo. Impressionare. Impressionare. Favola. Favola. Bottegaio. Bottegaio. Capo. Capo. Cane. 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 Bottegaio. E. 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 Maestro Nebbia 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 Fortuna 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 Attraverso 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 Stupefacente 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 Bere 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 Principale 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 Vincere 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 Cane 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 Io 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 Maestro Maestro Nebbia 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 Fortuna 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 Attraverso Attraverso Quello ünden Ebbia Vincere Sopravvivenza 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 Corridore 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 Bianca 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 Quartiere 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 Giallo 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 Combattente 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 Ettore Utilizzare Itinerario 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 me stessa me stessa me stessa me stessa torta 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 fritta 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 sopravvivenza sopravvivenza corridore corridore bianca bianca quartiere quartiere giallo giallo combattente combattente itinerario itinerario me stessa me stessa torta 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 fritta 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 parite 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 Introdurre. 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 Tomba. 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 Fatto. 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 Chiaro. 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 Scusa. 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 Impiegato. Impiegato. Sottrarre. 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 Parete. Parete. Chiesa. Chiesa. Sottrarre. Introdurre Tomba Tomba Fatto Fatto Chiaro Chiaro Scusa Scivolare Impiegato Sottrarre Secchio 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 Tredici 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 Diligente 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 Gettare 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 Avanti Assonnato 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 Pieno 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 Difficile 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 Venire Presto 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 Venire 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 Secchio Secchio Tredici Tredici Diligente Gettare Gettare Avanti Assonnato Assonnato Pieno Pieno Difficile Difficile Presto Presto Venire Venire Piangere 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 Pilota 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 Morbido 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 Taglio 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 Di capelli Davide Fratello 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 Museo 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 Vestito Vedere Vedere Pianta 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 Selvaggio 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 Piangere Piangere Pilota Pilota Morbido Morbido Taglio Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Fratello Fratello Museo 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 Vestito Vestito Vedere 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 Pianta Pianta Selvaggio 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 Luna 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 L'obbettivo Obbiettivo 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 Genere Negozio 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 Scienziato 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 Veloce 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 Banca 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 Soldato Soldato Orecchio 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 Promemoria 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 Luna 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 Obiettivo Obiettivo Genere Genere Negozio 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 Banca Soldato Soldato Orecchio Orecchio Promemoria Promemoria Futuro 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 Natura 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 Marcatore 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 Costruire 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 pianeta violento violento isola isola punto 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 differenza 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 Circa, ciclo, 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 futuro, futuro, natura. Natura, marcatore, marcatore, costruire, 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 pianeta, pianeta. Violento, isola, isola. Punto, punto, differenza, differenza. Circa, ciclo, ciclo, mercato, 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 mercato. Elemosinare, elemosinare, elemosinare. Sicuro, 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 sicuro. Fortunato, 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 fortunato. Tu, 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 tu. Mossa, mossa, mossa. Mossa, mossa. Rettangolo. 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 Bello. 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 FAMOSO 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 ASIA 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 MERCATO MERCATO ELEMOSINARE ELEMOSINARE SICURO SICURO FORTUNATO FORTUNATO TU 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 MOSS MOSS RETTANGOLO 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 ASIA ASIA NESSUNO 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 INFORMAZIONE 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 I SOLD I SOLDI I SOLDI A PARTIRE DAL A PARTIRE DAL STANI Ciotola Aquilone Aquilone Caccia Caccia Nessuno Nessuno Essere d'accordo Essere d'accordo Informazione Informazione Giocattolo Giocattolo I soldi I soldi A partire dal A partire dal Straniero Straniero Ciotola Ciotola Aquilone Aquilone Storico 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 Elettronico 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Fallire Unite mite mite essere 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 passato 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 perdere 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 accadere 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 uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari storico storico elettronico elettronico al di fuori al di fuori fallire fallire mite mite essere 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 passato passato perdere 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 accadere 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 uomo d'affari uomo d'affari squillare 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 maschio messaggio ancora ancora cavallo cavallo pericoloso pericoloso autista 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 totale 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 nato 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 squillare maschio maschio messaggio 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 pericoloso pericoloso autista autista totale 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 credere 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 telescopio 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 animale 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 pericoloso personaggi pericoloso i pericoloso Rallegrare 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 Divertente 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 Ragionare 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 Buio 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 Biblioteca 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 Credere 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 Telescopio Telescopio Grande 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 Animale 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 Personaggio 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 Rallegrare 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 Divertente Divertente Ragionare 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 Buio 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 Biblioteca Biblioteca Ascolta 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 Speciale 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 Nuovo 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 Pasto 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Orgoglioso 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 Coda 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 Spazio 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 Nome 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 Ascolta Ascolta Speciale Speciale Nuovo Nuovo Pesto Pesto Attività Commerciale Attività Commerciale Ritorno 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 Orgoglioso Orgoglioso Coda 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 Spazio Spazio Nome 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 Luce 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 Co Cuore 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 Metà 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 Terra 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 Stosera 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 Grafico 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 Muglie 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 Tempo Meteorologico Salutare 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 Luce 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 Nevoso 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 Cuore Cuore Metà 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 Terra Metà Metà Grafico Moglie Moglie Tempo meteorologico Salutare Salutare Domanda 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 Ordine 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 Spingere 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 Catturare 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 simpatico altro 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 salute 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 vero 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 casco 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 ricco ricco domanda domanda ordine ordine spingere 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 catturare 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 simpatico simpatico altro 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 Salute. Vero? Vero? Casco. Casco. Ricco. Ricco. Fa. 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 Durante. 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 Parco. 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 Opinione. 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 Inventare. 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 Il giro. Ciao. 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 Albero. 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 Esame. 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 Aereo. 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 Fa. Fa. Durante. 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 Parco. Parco. Opinione. Opinione. Inventare. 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 Il giro. Il giro. Ciao. Ciao. Albero. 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 Aereo. Aereo. Tupazzo di neve. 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 indiano conservare conservare friggere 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 veicolo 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 diventare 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 proprietario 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 Far cadere Salvare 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Attività Indiano Indiano Conservare Conservare Friggere Friggere Veicolo Veicolo Diventare Diventare Proprietario Proprietario Far cadere Far cadere Salvare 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 Ingegnere Ingegnare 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 Intelligente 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 Tupazzo di neve perdere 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 Hanke Posta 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Mais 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 Obbedire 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 ventoso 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 ingegnere ingegnere ghiglio ghiglio intelligente intelligente perdere perdere anche anche posta posta space shuttle space shuttle mais mais obbedire obbedire ventoso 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 Traffico Traffico Programmatore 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 Direttore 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Pagare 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 Mezzo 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 Dentista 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 Costruzione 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 Noi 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 Già Già Grazie Traffico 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 A buon mercato A buon mercato Pagare Pagare Mezzo Mezzo Dentista Costruzione Costruzione Noi Noi Partire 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 Studia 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 Combattimento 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 Artista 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 Ragazzo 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 Proprio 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 Coraggioso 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 Galleggiante Galleggiante Raggiungere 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 Servizio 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 Partire Partire Studia Studia Combattimento Combattimento Artista Artista Ragazzo Ragazzo Proprio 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 Coraggioso Coraggioso Galleggiante Galleggiante Raggiungere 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 Servizio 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 Scuotere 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 lungo rosa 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 rispetto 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 evento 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 rispetto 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 Giro. Giro. Ambiente. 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 Eccellente. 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 Immaginare. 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 Scuotere Scuotere Lungo Lungo Rosa Rosa Rispetto Rispetto Evento Evento Fresco Fresco Giro Giro Ambiente Ambiente Scoprire Scoprire Poesia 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 Insetto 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 Permettere Permettere Debole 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 Inquinare Inquinare Cura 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 Permettere Permettere Debole Debole Inquinare Inquinare Cura Cura Sopra Sopra Freddo Uovo Uovo Caldo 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 Povero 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 Dici Angelo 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 Giocare Lezione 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 Astuccio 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 Strada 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 Roche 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 Caldo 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 Povero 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 Forbici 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 Angelo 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 strada strada giro turistico giro turistico roccia roccia passeporto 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 amico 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 luminosa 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 bruciare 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 importa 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 nascondere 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 Clic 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 Presto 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 Simbolo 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 Ape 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 Pesseporto Pesseporto Amico Amico Luminosa Luminosa Bruciare Bruciare Importa Importa Nascondere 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 Clic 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 Presto Presto Simbolo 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 Ape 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 Calendario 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 Senza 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 Marrone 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 Preferito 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 Esempio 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 Madre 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 RIGA DIPINGERE DIPINGERE APPENA SCIARE CALENDARIO SENZA MARRONE PREFERITO ESEMPIO MADRE MADRE RIGA RIGA DIPINGERE DIPINGERE SU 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 SEGRETO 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 NUBE NUBE PER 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 INTELLIGENTE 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 BLOCCARE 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 LIETO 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 POPULARE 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 semplice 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 classico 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 su su segreto segreto nube nube per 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 intelligente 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 bloccare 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 lieto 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 popolare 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 semplice semplice Classico Classico Strano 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 Alimentazione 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 Manifesto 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 Insieme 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 Suggerire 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 Lato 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 Importante Importante Generalmente General Generalmente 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 notte sembrare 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 strano strano alimentazione alimentazione manifesto manifesto insieme insieme suggerire suggerire lato lato importante importante generalmente generalmente notte notte sembrare sembrare blu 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 la neve la neve la neve plastica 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 nel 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 la minestra la minestra la minestra la minestra come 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 davanti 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 cucinare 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 vacanza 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 Piovoso. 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 Blu. Blu. La neve. La neve. Plastica. Plastica. Nel. Nel. La minestra. La minestra. Come. Come. Davanti. Davanti. Cucinare. Cucinare. Vacanza. Vacanza. Piovoso. Piovoso. Eléctrico. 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 Mettere. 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 Tutti. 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 qui. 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 Temperatura. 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 Taglia. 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 Comunicare. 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 Presidente. Cerchio. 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 Presidente. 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 A. Eléctrico. Eléctrico. Mettere. Mettere. Tutti. Tutti. Qui. Qui. Temperatura. Temperatura. Taglia. Taglia. Comunicare. Comunicare. Cerchio. Cerchio. Presidente. Presidente. Volontario. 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 Asciutto. Asciutto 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 Sicurezza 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 Città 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 Scorta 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 Modificare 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 un altro bene bene raccogliere volontario asciutto sicurezza sicurezza città scorta modificare modificare sinistra sinistra un altro un altro bene bene raccogliere raccogliere rifiuto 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 solino solido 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 buco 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 lento lento qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta lento significare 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 passaggio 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 program programma programma invitare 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 pochi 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 rifiuto rifiuto solido solido buco buco lento qualche volta qualche volta significare significare passaggio passaggio programma programma invitare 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 pochi pochi rilassare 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 ferrovia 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 sapone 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 cartolina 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 ferrovia interna interna internet Internet Impostato Impostato Cameriere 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 Rumore Rumore Incontro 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 Rilassare Rilassare Sito Web Sito Web Ferrovia Ferrovia Sapone Sapone Cartolina Cartolina Internet Internet Impostato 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 Cameriere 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 Rumore Rumore Incontro incontro Interessante Start Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato o soleggiato o soleggiato o soleggiato o soleggiato bisogno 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 scegliere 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 nuvoloso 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 banana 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 palla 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 per cento per cento come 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 lontano lontano cartone animato soleggiato bisogno scegliere nuvoloso nuvoloso banana banana palla palla per cento per cento come come lontano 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 lontano